Sì, sì, sì! Lukaku all'Inter! Ken, via! Mandzukic, via! Di Bala, andrà via! Quindi, quindi, quindi rimane, rimane, lui rimane! Sì, e a questo punto Cristiano Ronaldo, Iguain, e chi viene e viene chi se ne frega, anche Icardi non mi interessa, perché con Iguain e con Cristiano Ronaldo ci possiamo concentrare sul centrocampista, perché alla Juve manca il centrocampista, Juve manca il centrocampista, Paratici manca il centrocampista, Agnelli caccia fuori i soldini, Quindi, Nedved, se parti dalla moglie e lascia stare il mercato, che non fa per te, trombati la nuova donna che ti sei trovato, chiunque sia, Pipita, non andartene, resisti, resisti, rimani, perché me lo sento, me lo sento, tu quest'anno farai una baracca di gol, Farai una baracca di gol, perché hai visto il fondo, hai arraschiato il barile, e adesso rinascerai, vedrai la luce e diventerai più forte di prima, perché tu sei il mio Pipita, Pipita, CR7, due miei idoli, ne manca uno, ne manca uno, disco, ma non si sa, non si sa, tutti mi dicono, Aspetta Max, Aspetta Max, Aspetta Max, Aspetta Max, Aspetta Max per quelli che fanno comoda loro, i miei simpatici, i miei iscritti, i miei visitatori, Sì, fanno comoda loro, Aspetta Max che viene Pogba, Pogba non viene, Aspetta Max che non va via Cancelo, Cancelo è andato, purtroppo, Aspetta Max che viene quello, viene Pinco, viene Pallino, e non viene nessuno, l'unico che spero che venga è Isco, e nessuno ne parla, nessuno ne parla, Paratici, ti tengo d'occhio, ti tengo d'occhio Paratici, voglio Isco, teniamo i guain, prendi pure i cardi, non fa niente, poi adesso c'è un nuovo figlio, quindi vuole un milione in più, sappilo, perché ogni figlio ha un milione in più, che fa quella sforna i figli come i conigli, quindi mi raccomando, mi raccomando, il Pipita non si tocca, il Pipita non si tocca, Ok, scusate la rovescio, perché sto facendo un selfie col telefonino, e quindi è per quello, non per altro, non è che sono impazzito o qualcosa, vi l'avevo detto che avrei fatto un video solo in casa speciale, Lukaku, ce lo siamo levati dalle balle, meno male, meno male, sto bisonte balordo, ciao a tutti, sempre, fino alla fine, Forza Juve, cazzo!